Ben fatto caro mio fotografo, sono stupido che tu sia resistito così tanto Smettila, Zhao, lascia andare Jing King e il duello può finire qui No, non appena avrò vinto questo scontro tra dinastie, Jing King sarà mia Panda King era grande ai suoi tempi La nuova generazione degli Zhao, unita al fango dei King, sarà invincibile Ma lei non ti vuole sposare? E' una donna, non distingue la destra dalla sinistra, ho convinto suo padre a meditare Poi lei è stata pronta per il rapimento Ha incontrato molti uomini malvagi, ma tu sei il peggiore Oh, c'è di peggio, Cooper, finora ci sono andato piano con te Ma ora? Ora proverai le antiche arti oscure della famiglia Pau Oh, c'è di peggio Oh, c'è di peggio La magia nera della famiglia Pau è invencita Sì, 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 sì. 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 La magia nera della famiglia Tao è invincibile. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì.